puntata numero 5. Buongiorno, con piacere oggi presentiamo il Mr. Blue Yachts News, il notiziario delle migliori imbarcazioni gestite dalla nostra società, presenti sul mercato nazionale ed internazionale. Un panorama di occasioni che desideriamo sottoporre alla vostra attenzione. Per chi desidera vendere o acquistare uno yacht, il mese di settembre è il migliore. Chiama o scrivi ai nostri indirizzi per ogni approfondimento. Oggi presentiamo uno yacht dal fascino straordinario. Senza tempo, realizzato dai maestri d'ascia del cantiere Santa Margherita. Il Santa 27. Molto più di un grande yacht, una lussuosa villa viaggiante con spazi finemente e preziosamente arredati con pezzi unici, sculture di bronzo, sculture di corallo, luci di Murano, preziosi mosaici come nelle grandi residenze dell'impero romano, poltrone frao, pareti e soffitti imbottiti e rivestiti di fior di pelle della Bentley, per l'isolamento termico ed acustico, incastonate dai migliori ebanisti con legni di quercia sbiancata. Ogni dettaglio è finemente curato da famosi designer. Con una lunghezza fuori tutto pari ad 27,45 metri ed una larghezza di 6,50 metri. Questo Stradivari del mare è motorizzato con 2 Delts da 1500 HP. Con poco più di 1500 ore per motore, questo yacht è sempre stato destinato ad uso privato e mai a charter. Evidenziamo l'ultimo accessorio montato a luglio 2023. Una spiaggetta di poppa affondante, un nuovo spazio di relax, funzionalità e comodità per la messa in acqua del tender. La cura e l'amore che il suo armatore ha posto in questi anni la rendono un pezzo unico, destinato ad altrettanto amatore. Dire che la barca è stata costruita nell'anno 2000 è altamente riduttivo, in quanto, ogni anno, è sottoposta a costanti manutenzioni ordinarie e straordinarie con evidenti migliorie sia estetiche che funzionali. Il Fly è una vera piazza, con molteplici aree destinate al piacere ed al relax. L'ampio salone lascia chiunque senza fiato per la bellezza e la raffinatezza degli arredi e delle finiture. Ogni dettaglio è curato in modo maniacale. Tutti i materiali sono una accurata selezione del meglio nel mondo. L'area dinner prevede un tavolo intarsiato con mosaici per 8 persone. Adiacente si trova il bagno ospiti per il giorno. La suite armatoriale è suggestiva sia per gli spazi che per la raffinatezza. Dalla suite si accede al bagno armatoriale, arredato con marmi di Carrara e mosaici imperiali. La sala macchine può considerarsi una clinica. La strumentazione elettronica che accompagna le 3 stazioni di comando è completa in ogni dettaglio. 7 schermi LCD multifunzione, GPS Explorer, radar Eco. Radar Furuno 96 nanometri. Navigatore GPS Furuno. Furuno Navnet 3 di radar / GPS Explorer. Furuno NX 500 Navtex. VHF Sailor. Telefono satellitare Motorola 2700. GPS Plotter Rai Marine. B&G Ecoscandaglio e Log. AIS. E PIRB. Navicontrol AP3003 pilota automatico. Interfono su Fly e su tutte le cabine. Navisystem Sat 103X controllo antenna satellitare. Telecamera notturna FLIR. Auspicando che questa presentazione sia stata di vostro gradimento, vi invitiamo a prendere contatti con i nostri uffici per una visita in cantiere o una prova a mare. Chiamate o scrivete ai numeri in sovraimpressione, sarà un piacere incontrarvi. Mr. Blue vi ringrazia per la vostra attenzione. Ci vediamo alla prossima puntata.